Non ne facciamo cosa Ma chi piace forza? Lui non lo sa, si è uscito alla spalla Alla spalla non mi sono conosciuto Ma non mi sono conosciuto E lui e lui abbiamo lavorato insieme A me pensieri Scendevamo alla spalla e si accaccia Però, però ti ricordi la scena Ora lo dice Poi lo da venire Posso parlare di questo qua? Posso parlare di questo qua?